Respira, non vivere di foto ingiallite. Di convinzioni. Il tempo vola e la vita è una sola. Sei viva, allora vivi. Non lasciare che il passato come tela di ragno stringa il presente. Sei viva, non fare la preda. Non importa il motivo. Non potrai camminare, non fermarti mai. Usa altri mezzi. Indossa un sorriso e sii pittore della tua vita. Sei viva, sii fantasia, sii libertà. Sogna e pensa, non perdere la via. Trasforma il dolore in dote per la mente e musica per l'anima. Sei viva, racconta la vita di quella crepa dell'infreddolita viola del pensiero e del respiro a pieni polmoni.